Torcello Acqua viva, placido liquido amniotico, silenziosa, proteggi voci e memorie, odori di orti assolati tra le barene, colpi di remo nella nebbia fredda, a gennaio. Un orma, un respiro, trasselciati di pietre d'istria e marmi dimenticati, nei mattoni umidi delle absidi, volevamo trovare. Veloce e leggera è la sera, sugli ottagoni lontani e i campanili di laguna, forti come torri. Acqua, antica e mutevole, a dissolvere per sempre i sorpresi pensieri.